Teledurruti, una televisione monolocale, sciacca, c'è anche scritto Vedi? Qui è stato girato, sedotta abbandonata, un film di Pietro Germi E qui la passeggiata, guarda che bella Ma che bello che è la Sicilia antica Qui passeggiano e laggiù c'è il bar, il bar Sant'Angelo Dove si incontrano e prendono il gelatino Questi sono i circoli dove tutti salutano Buongiorno, buongiorno, donna Scalone Ah e lì c'è pure addirittura una targa Io sono qui per questo Letterando per presentare il mio romanzo Associazione Cultura Pietro Germi Nel centenario della nascita Perché appunto Germi Qui Ah Stavo cascato Ha girato Sedotta e abbandonato Bar Sant'Angelo Guarda che bello in segno Dal 1940 Qui come era una volta Meravigliosa l'insegno Buongiorno Qui c'è il mare Sicilia Nobiliari Il vento Forse si sente il vento Vabbè dice Se sei andato in Sicilia Non ci dici niente Non ci fai vedere niente Buonasera Ex Collegio dei Gesuiti È il minimo Mostrare Le bellezze di Sicilia L'ex Convento dei Gesuiti Collegio dei Gesuiti Sicilia Basta Va bene così Il mare Canale di Sicilia Qui passeggiano Sedotta e abbandonata Omaggio a Pietro Germi Sciacca